Ultimo giorno dell'anno, facciamo l'inventario. Il Broski nasce a marzo 2021 in pieno lockdown, in una giornata di noia estrema. E la casualità ha preso il sopravvento. Quattro i video in stile TikTok, poi la divulgazione isterica si è impossessata del Broski. Sai riconoscere un quadro? Il primo video divulgativo ne seguiranno altri 170. Tre saranno le correnti artistiche di cui abbiamo parlato. La storia dei graffiti, la storia della street art e della sticker art. 89 saranno gli artisti di cui abbiamo parlato, da Maurizio Cattelan alla One Up Crew. Ma solo una cosa hanno in comune questi artisti. Tutti hanno iniziato dalla strada. Questo è il primo video sui famiglionati NFT. Ne seguiranno altri tre. Ma parlare di K-Taring in stile Broski? Non è piaciuto alla piattaforma ed ecco arrivare il primo ban. Ero incavolato nero. Poi ne sono arrivati tanti altri e ci ho fatto l'abitudine. Abbiamo parlato di cultura urbana, dagli skateboard, ai rave, alla nascita dell'hip hop, alle zone temporaneamente autonome. A maggio al Broski è arrivata l'idea folle di organizzare un concorsone d'arte. Concorso chiamato Art in Cool o Dinkul Art. E voi mi avete inviato 130 folli progetti. Ma solo uno è stato il vincitore. Il più folle. Ad opera di Emilio Lopez, un pazzoide. E con lui abbiamo portato per la prima volta in Italia la street art dentro un lago. Ma un'altra idea abbiamo portato avanti tutti insieme. E sono gli unboxing di arte spontanea. Ovvero vostre opere d'arte spedite al Broski che generano un video completamente a caso. E il primo te lo ricorderai perché è stato Kino col Broschino. Ma ho avuto modo di conoscere anche molti altri amici quali Lumen Vinyls, Dr. Sample, Gemelli, PRG3, Requisket e Mattias Chiavene. Ora tutto questo sarebbe stato impossibile senza amici che hanno creduto nel progetto Broski. E gli amici non si misurano in follower o numeroni vari. Gli amici si misurano in poche persone che credono in un progetto. Quindi buona anno nuovo a tutti. Bella da Broski. Boom, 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 boom. Bella.